Bentornati a Meta Sardegna. Oggi siamo a Villa Puzzu per conoscere Franco che con la sua società di apicoltura realizza miele, torroni e tanto altro. Fantastico ragazze, venite a vedere, che spettacolo. Che stavate facendo? Stavate mettendo mani al doc? Stavamo vedendo se riusciamo a rielaborare qualche nostra idea con le direttive che ci hanno dato. Tutto giusto. Ma perché non me l'avete detto? Guarda, noi stavamo Sto scherzando. Nel doc ci sono già i miei spunti e mi fido di voi. Sì, comunque rimane il fatto che non possiamo presentarci con altri cambiamenti. Però possiamo farglielo capire attraverso la serie stessa. Beh, come c'è sinergia tra il territorio e le aziende, così Pinto e Fede ascolteranno i nostri consigli per migliorare la serie insieme. Esatto! Mi piace. Pronto? Mi raccomando, state attenti, le punture delle api sono dolori e portateci del miele. Mica un vasetto, di più, eh? Sì, Ciao. ciao. Vuoi contarci? Ciao! Signor Franco, io ho paura. No, ma non devi avere paura, loro pungono solo se le disturbi. Vedi, te l'avevo detto che erano buone. Facile per te che sei una peregrina non aver paura dei tuoi simili. Ammetto che a volte lo sono. Però, da ape regina, riconosco il valore delle api operaie. Sì, è vero, è importante il ruolo della regina, ma anche quello delle api operaie è molto importante perché insieme contribuiscono alla salvaguardia della biodiversità. Venite, vi faccio assaggiare il nostro amico. Azione. Bentornati a Meta Sardegna. Oggi siamo in compagnia di Franco, titolare e apicoltore dell'azienda Anedda. Franco, raccontaci quali sono le fasi principali della tua impresa. La fase principale, prima di tutto, è la produzione, perché da lì si parte e bisogna intanto avere conoscenza delle api e scegliere soprattutto il territorio, se si vuole ottenere dei mieli di qualità. Oltre a confezionare miele, facciamo anche trasformazione. Infatti noi puntiamo molto alla trasformazione del miele, lo usiamo sia per fare i soliti dolci tipo torrone o altri tipi di dolci, ma abbiamo cercato di inserirlo anche in cucina. Qui abbiamo diversi esempi di prodotti che si possono fare a partire dall'aperitivo fino al dolce e possiamo dire che si può fare un pranzo completo. Il miele che produciamo lo commercializziamo sia all'ingrosso, sia pasticcerie, all'industria, lo vendiamo anche in vasetti e lo vendiamo ai vari negozi sia in Sardegna che fuori Sardegna. Prego, volete assaggiare? Con molto piacere. Prego. Grazie. Bene, allora Cinci. Sì. A Meta Sardegna. Che poi non c'è niente di problematico nel loro documento. Ma neanche niente di originale. Sì, ma comunque noi stando sul posto potremmo trovare delle soluzioni inaspettate, soprattutto per le riprese. Io qualcosa di alternativo comunque lo sto girando. Signor Franco, siamo pronti, prego. Eccoci qui di nuovo con Franco nel suo negozio, iperfornito tra l'altro. Franco, perché non ci racconti brevemente la storia della tua impresa? Questa azienda è nata 44 anni fa, quando ero ancora un ragazzino, e mi sono appassionato subito alle api, da lì comunque l'ho fatta diventare la mia professione. Negli anni sono cambiate tante cose, piano piano abbiamo ingrandito, siamo arrivati a produrre tante varietà di miele, poi anche a trasformare tutti i prodotti che abbiamo adesso qua presenti nel nostro negozio. Siamo nella vallata del Flumendosa, produciamo miele di agrumi, aspodelo, lavanda, millefiori, eucalipto, cardo. Poi ci spostiamo anche in altre zone della Sardegna dove produciamo mieli
particolari tipo timo, castagno. Il miele sardo è come tutte le altre cose che abbiamo, le essenze che abbiamo in Sardegna, sono molto più marcate nel sapore e negli odori. Grazie Franco, grazie a voi per essere stati con noi, ci vediamo nella prossima puntata. Buonasera ragazzi, com'è andata oggi? Tutto benissimo, abbiamo scoperto una cosa super interessante. Ma voi lo sapevate che il lavoro delle api dell'azienda contribuisce a migliorare tutto il territorio? Cioè, è proprio una reazione a catena. Il lavoro delle api operaie è quasi più importante della regina. Interessante, sì. Ma state per caso cercando di dirci qualcosa? Noi? No. Siamo solo rimasti colpiti da questa sinergia. Ma queste api lavorano sempre per la regina, giusto? Quindi se potessero le operaie scriverebbero da sole la lista di cose da fare per far contenta la regina, giusto? Allora facciamo che queste api operaie inviino la loro lista alla regina, ok? Poi domani ne parliamo. Prossima tappa.